Buonasera a tutti, dichiaro aperta la seduta del Consiglio Comunale e invito il segretario a fare l'appello. Quindi diciamo Boso Ariano, Suso Alessandro, Boato Giuseppe, Comiso Giovanni, Marchesano Rocco, Barbara Riccardo, Bortolussi Filippo, Manzano Renza, Lamassia Evaristo, Lomassaro Andrea, Piotto Giacomo, Miollo Carlo, Conte Rosanna, Antonio Luca, Fabio Marco. Nomino come scrutatori i consiglieri Manzano, Bortolussi e Conte. Primo punto all'ordine del giorno, interpellanze. I consiglieri hanno interrogazioni e interpellanze da presentare? No. Okay. Secondo punto all'ordine del giorno. Surroga del consigliere dimissionario, signor Vittorio Emanuele Dalla Bella, esame delle condizioni di eleggibilità e di compatibilità del consigliere neoeletto. Richiamata la precedente deliberazione propria numero 33 del 23 giugno 2016, dichiarata immediatamente eseguibile, con la quale si è provveduto all'esame degli eletti alla carica di sindaco e di consigliere comunale e delle condizioni di eleggibilità e di incompatibilità di ciascuno di essi, vista la propria deliberazione numero 38 del 4 luglio 2016, con la quale il consigliere Alessandro Morini, dimissionario, è stato surrogato dal signor Vittorio Emanuele Dalla Bella, in quanto primo dei non eletti della lista di appartenenza, vista la nota presentata in Consiglio Comunale e consegnata al Segretario Generale in qualità di responsabile del protocollo in data 26 gennaio 2007, assunta al numero 2511 del 27 gennaio 2017, con la quale il signor Vittorio Emanuele Dalla Bella ha rassegnato le proprie dimissioni alla carica di consigliere comunale, visto l'articolo 45 del decreto legislativo numero 267 del 2000, il quale stabilisce che il seggio rimasto vacante deve essere attribuito al candidato che nella medesima lista segue immediatamente l'ultimo eletto, visto il verbale dell'adunanza dei presidenti di sezione elettorale del 6 giugno 2016 e rilevato che il primo dei non eletti della lista civica Borin Sindaco, cui appartiene il consigliere dimissionario, è la signora Marilisa Ferraro, fatto che nella seduta del Consiglio Comunale del 23 giugno 2016 la lista civica Borin Sindaco è stata rinominata Gruppo Consigliare Liberi e Trasparenti, visto l'articolo 38, comma 8 del decreto legislativo numero 267 del 2000, che disciplina le dimissioni dalla carica di consigliere comunale, stabilendo che le stesse sono irrevocabili una volta assunta il protocollo del comune e sono immediatamente efficaci, ritenuto necessario procedere alla surroga del consigliere dimissionario, dato atto che nessuno dei presenti ritiene sussistano condizioni di ineleggibilità o di incompatibilità e che in senso conforme è stata resa una dichiarazione da parte dell'interessata, visto il decreto legislativo numero 267 del 2000, visto il parere formulato dal segretario generale ai sensi dell'articolo 147 bis del decreto legislativo numero 267 del 2000 e dell'articolo 3 del regolamento dei controlli interni, si propone al Consiglio di deliberare di surrogare il consigliere dimissionario signor Vittorio Emanuele Dalla Bella con il primo dei non eletti che non ha manifestato la volontà di rinunciare alla carica della stessa lista di appartenenza, gruppo consigliare Liberi e Trasparenti, signora Marilisa Ferraro, di convalidare l'elezione a consigliere della signora Marilisa Ferraro. Voti favorevoli? Il Consiglio approva all'unanimità. Mettiamo i voti di immediata eseguibilità dell'atto. Voti favorevoli? Il Consiglio approva l'immediata eseguibilità all'unanimità e invito la consigliera Ferraro ad accomodarsi in Consiglio Comunale. Terzo punto all'ordine del giorno. Nomina di un componente della prima e della terza commissione consigliare a seguito delle dimissioni da consigliere del signor Vittorio Emanuele Dalla Bella.
Richiamata la propria deliberazione numero 39 del 4 luglio 2016, con la quale sono state nominate le commissioni consigliari, dato atto che il signor Vittorio Emanuele Dalla Bella ha presentato le proprie dimissioni dalla carica di consigliere comunale con il protocollo numero 2511 del 27 gennaio 2017 e che con propria deliberazione in data odierna è stato surrogato dal consigliere Marilisa Ferraro, considerato che il signor Vittorio Emanuele Dalla Bella era stato nominato componente della prima e della terza commissione consigliare e che si rende necessario provvedere all'integrazione degli organi collegiali, dato atto che l'argomento è stato preventivamente sottoposto all'esame della terza commissione consigliare ai sensi dell'articolo 10 del vigente regolamento del Consiglio Comunale, invito il capogruppo Fabaro a fare le designazioni. Buonasera a tutti, grazie Presidente. Allora, il gruppo Liberi e Trasparenti designa quale componente della Commissione prima e della Commissione terza la dottoressa Marilisa Ferraro. Approfitto della parola che mi è concessa per dare il benvenuto a nome di tutto il nostro gruppo a Marilisa e approfitto per augurarle buon lavoro nella certezza che porterà un contributo importante alla vita e alle discussioni che verranno affrontate nel nostro Consiglio Comunale. Grazie. Quindi si propone a questo Consiglio di deliberare di nominare sulla scorta dell'esito della votazione sopradetta componente della prima commissione consigliare pesca e attività produttive in sostituzione del consigliere dimissionario Vittorio Emanuele Dalla Bella e il consigliere Marilisa Ferraro e di nominare sul componente della terza commissione consigliare in sostituzione del medesimo consigliere dimissionario il consigliere Marilisa Ferraro. Procediamo con un'unica votazione, voti favorevoli 5, voti contrari nessuno, astenuti 11. Quindi il Consiglio approva. Mettiamo i voti di immediata eseguibilità dell'atto, voti favorevoli all'unanimità. Il Consiglio approva l'immediata eseguibilità. Punto 4 all'ordine del giorno. Regolamento per la disciplina dell'imposta unica comunale, componente tali, modifiche e integrazioni. Relazione all'assessore Barbaro. Grazie Presidente, buonasera. Approvato con la propria recente deliberazione numero 21 del 15/04/2014 è stato approvato il regolamento per la disciplina dell'imposta unica comunale componente tali. Stesso è già stato oggetto di modifiche e integrazioni. È stato opportuno procedere ad alcune ulteriori modifiche e integrazioni dello stesso per definire la figura del funzionario responsabile del tributo in cui la gestione del tributo sia affidata parzialmente o interamente a un soggetto esterno all'ente. Ritenuto pertanto di approvare il regolamento delle seguenti modifiche e integrazioni. Dopo l'articolo 1 è inserito il seguente articolo 1 bis. Affidamento esterno della gestione del tributo. 1. Le disposizioni di cui è il presente regolamento si applicano anche qualora l'attività di accertamento o quindi riscossione sia stata affidata a un soggetto esterno. In tal caso il soggetto che ha ricevuto l'affidamento individua tra i propri dipendenti il soggetto che rispettano le attribuzioni proprie del funzionario responsabile del tributo ai sensi delle vigenti disposizioni legislative e regolamentari, al quale competono pertanto anche la sottoscrizione degli atti di gestione del tributo. 2. In tutti i casi in cui norme legislative e regolamentari, compreso il presente regolamento, fanno riferimento al funzionario responsabile del tributo, si intende che tale riferimento sia fatto caso di affidamento esterno al dipendente individuato dal soggetto esterno di cui al comma 3. Nel caso non si proceda all'individuazione del dipendente a norma del comma 1, le attribuzioni del funzionario responsabile del tributo spettano al legale rappresentante del soggetto esterno del tributo. Visto il parere favorevole espresso in merito alla misura dei conti in data 01/02/2017 allegato numero 1 al presente anno, visto l'articolo 3 della legge 241 del 90, visto l'articolo 53,16 della legge 300 del 2000, dato atto che l'argomento è stato preventivamente sottoposto all'esame della terza commissione consigliare in data
2017 ai sensi dell'articolo 10 del vigente regolamento del Consiglio Comunale, per quanto superfluo, chiede al Consiglio Comunale di deliberare di approvare le modifiche e integrazioni del regolamento per la disciplina dell'imposta unica comunale e comunitaria espressi in premessa, di dare atto che il regolamento è pertanto aggiornato dal testo costituente allegato numero 2 alla presente deliberazione. Grazie, ci sono interventi? No. Procediamo alla votazione. Voti favorevoli? 11, 12, 13. Voti contrari? Nessuno. Astenuti? 3. Il Consiglio approva. Punto 5 all'ordine del giorno. Veritas SPA, ASI SPA, Alisea SPA, gestione servizio idrico integrato, gestione integrata dei rifiuti urbani, operazioni societarie straordinarie per l'aggregazione tra gestori di servizi pubblici locali a rete di rilevanza economica. Relazione all'assessore Comisso. Grazie, buonasera. Do lettura dei punti salienti della premessa e del dispositivo. Questo Comune, con un atto consigliare numero 69 del 29/12/2009, ha deliberato la partecipazione a Veritas SPA quale società in-house providing, approvando lo statuto societario e la convenzione intercomunale, sottoscritta ai sensi e agli effetti dell'articolo 30 del decreto legislativo 18 agosto 2000, numero 267, per la gestione in forma associata e coordinata dei servizi pubblici locali e per l'esercizio sulla società di un controllo analogo a quello esercitato sui propri servizi nella quota dello 0,00045%. L'azienda Servizi Integrati SPA, in breve ASI SPA, è società a capitale intermedio pubblico costituita nella forma di società per azioni nel 2002 a seguito di trasformazione da azienda speciale che svolge, secondo il modello dell'in-housing providing, in particolare attività di gestione del servizio idrico integrato per i comuni soci di Cavo, Renceccia, Cessalto, Eraclea, Fossalta di Piave, Jesolo, Musile di Piave, Novetta di Piave, San Nolan di Piave, Torre di Mosto e Tensone di Piave, con una quota per il comune di Cavo del 16,25%. La Giunta regionale, considerato che la Giunta regionale della Regione Veneto, con deliberazione numero 856 del 4 giugno 2013, ha approvato ai sensi dell'articolo 2,2 della legge regionale 17 del 2012 la variazione degli ambiti territoriali ottimali, includendo i comuni di Cavo, Renceccia, Cessalto, Eraclea, Fossalta di Piave, Jesolo, Musile di Piave, Novetta di Piave, San Nolan di Piave, Torre di Mosto e Tensone di Piave, nell'ambito territoriale denominato Laguna di Venezia, anziché nell'ambito territoriale ottimale veneto-orientale, accogliendo così le richieste dei suddetti comuni che hanno motivato la loro domanda per ragioni di comunanza di interessi, di omogeneità di territorio e possibilità di sinergie con i soci di Veritas SPA e una maggiore efficienza nella gestione integrata dei servizi da parte di un unico soggetto. A seguito dell'allargamento del perimetro dell'ambito territoriale ottimale, il Consiglio di Bacino Laguna di Venezia, con deliberazione numero 3 di verbale della seduta del 25 marzo 2014, ha deliberato 1. Di stabilire quale forma di gestione del servizio idrico integrato nel territorio degli 11 comuni dell'area del Basso Piave, e cioè Cavo, Renceccia, Cessalto, Eraclea, Fossalta di Piave, Jesolo, Musile di Piave, Novetta di Piave, San Nolan di Piave, Torre di Mosto e Tensone di Piave, la gestione in-house. 2. Di affidare il servizio idrico integrato fino a tutto il 31/12/2018 per le motivazioni premesse richiamate all'azienda Servizi Speciali ASI SPA, con sede in San Nolan di Piave, via Notario Salvo 2021, auspicando un processo di integrazione tra le società Veritas SPA e ASI SPA da concludersi prima del 1 gennaio 2019. In considerazione della necessità di dare attuazione al principio dell'unicità della gestione del servizio idrico integrato, il Consiglio di Bacino Laguna di Venezia, con delibera del Comitato Costituzionale numero 11 del 16 settembre 2014, ha invitato la società ASI SPA e Veritas SPA a presentare uno studio finalizzato a verificare possibili forme di integrazione atte ad ottimizzare la gestione del servizio nel territorio dell'ambito.
All'articolo 200 del decreto legislativo 152 del 2006, l'articolo prevede che la gestione dei rifiuti urbani sia organizzata sulla base di ambiti territoriali ottimali che devono essere individuati e delimitati da ciascuna regione attraverso il piano regionale di gestione dei rifiuti ai sensi dell'articolo 199,3 lettera F del medesimo decreto. Con deliberazione di giunta numero 13 del 21 gennaio 2014, la Regione Veneto ha provveduto al riconoscimento dei bacini territoriali per l'esercizio in forma associata delle funzioni di organizzazione e controllo del servizio di gestione integrata dei rifiuti urbani, ricomprendendo in particolare nel bacino denominato Venezia 45 comuni, i 44 comuni della città metropolitana di Venezia, oltre al comune di Milano Veneto che è in provincia di Treviso. Il comune di Caule appartiene al suddetto bacino territoriale provinciale. Il Consiglio di Bacino Venezia Ambiente, nelle more delle deliberazioni in merito all'organizzazione del servizio di gestione integrata dei rifiuti per l'ambito di riferimento, con delibera dell'Assemblea di Bacino numero 11 del 17 dicembre 2015 ha stabilito tra l'altro di ritenere opportuno un allineamento delle diversificate scadenze dei servizi gestiti dalla società Veritas SPA, Alisea SPA e ASCO SPA nei territori dei comuni serviti. Dato atto che l'articolo 1,611 della lettera del 23 dicembre 2014 numero 190 prevede che al fine di assicurare il coordinamento della finanza pubblica, il contenimento della spesa, il buon andamento dell'azione amministrativa e la tutela della concorrenza del mercato, gli enti locali avviino un processo di razionalizzazione delle partecipazioni societarie direttamente o indirettamente possedute. Il Comune di Caule, pertanto, in ottemperanza alla disposizione normativa di cui sopra, ha approvato con deliberazione consigliare numero 68 del 29 settembre 2016 un piano operativo di razionalizzazione delle proprie partecipazioni societarie. In coerenza con il piano approvato dagli enti locali soci, Veritas SPA, con delibera dell'Assemblea ordinaria del 26 giugno 2015, ha approvato il piano di razionalizzazione e gestione delle partecipazioni di Veritas SPA 2013-2016. Tale piano di razionalizzazione nella versione aggiornata prevedeva tra l'altro la realizzazione di progetti di aggregazione delle società ASI ed Alisea in Veritas. Le società ASI, Alisea e Veritas, per le ragioni sopra descritte e anche al fine del superamento delle frammentazioni nella gestione dei servizi indici integrati e gestione integrata dei rifiuti urbani, viste dalle questioni materie citate, nonché al fine del conseguimento delle necessità della gestione degli ambiti territoriali ottimali di riferimento, hanno elaborato dei progetti di integrazione al fine di rendere possibile la gestione di suddetti servizi a mezzo di un gestore unico per ciascun ambito o bacino territoriale di riferimento che sono legati alla delibera. Tali progetti di integrazione sono suddivisi in diverse fasi: A. Acquisto delle quote azionarie residue di Alisea SPA da parte di Veritas SPA. B. Acquisto di una quota azionaria dell'8,69% di ASI da parte di Veritas SPA, previa modifica dello statuto di ASI SPA. Aumento di capitale, del capitale sociale di Veritas SPA riservato al socio Comune di Venezia per un valore complessivo di 30,98 milioni di euro mediante conferimento dei alcuni beni in natura. D. Ulteriore aumento di capitale sociale di Veritas SPA riservato ai soci ASI SPA mediante scambio della totalità delle azioni ASI residue per un valore di circa 27,1 milioni di euro. E fusione e per incorporazione delle società Alisea SPA e ASI SPA in Veritas. Nell'ambito delle operazioni di integrazione suddette, il Comune di Venezia sottoscriverà un aumento di capitale sociale a lui riservato mediante conferimento di beni strumentali alle attività di Veritas SPA sulla base di specifica perizia di stima. Al fine di dare attuazione al progetto di integrazione di ASI SPA in Veritas SPA, secondo le fasi descritte nella premessa 39 che precede, si rende necessario apportare delle modifiche allo statuto ASI secondo lo schema allegato sub C. In considerazione dei progetti di integrazione delle società ASI ed Alisea in Veritas, i comuni soci delle società, anche al fine dell'esercizio su Veritas, del controllo analogo a quello esercitato sui propri servizi, hanno predisposto uno schema di patti parasociali al presente provvedimento, del quale costituisce parte integrante ed essenziale, allegato su D. In considerazione del contenuto dei predetti patti parasociali, sarà necessario apportare modifiche allo statuto di Veritas SPA, così come evidenziate nello schema di statuto allegato su E, ferme restando le altre modifiche che si rendessero necessarie in considerazione delle
considerato che le aggregazioni a gestori di servizi pubblici sono inoltre coerenti con le indicazioni fornite dal legislatore nella razionalizzazione delle società e delle partecipazioni societarie direttamente o indirettamente possedute dalle pubbliche amministrazioni, articolo 1, 611 e seguenti della legge 23 dicembre 2014 190, legge di stabilità 2015, dove si indica tra i criteri di razionalizzazione delle presenti società con partecipazione pubblica la aggregazione di società di servizi pubblici locali di rilevanza economica, ed ora l'articolo 20 del decreto legislativo 19 agosto 2016 numero 175, dove si prevede che i piani di razionalizzazione sono adottati qualora vi sia la necessità di aggregazione di società aventi ad oggetto le attività consentite dall'articolo 4. Con specifico riferimento all'organizzazione del servizio idrico integrato, l'aggregazione tra soggetti che operano nel medesimo ambito territoriale ottimale è coerente con il sopravvenuto principio di unicità della gestione per ciascun ambito. Articoli 147,2, lettera P, 149 bis, 1, 172 del decreto legislativo 152 del 2006, come modificati dall'articolo 7,1, lettera B, numero 4 del decreto legge numero 133 del 2014, nonché dell'articolo 1, 615 della legge nazionale 190 del 2014. Posto che l'articolo 43 della direttiva 2014-23 UE dell'Unione Europea sull'aggiudicazione dei contratti di concessione stabilisce che le concessioni possono proseguire senza una nuova procedura di gara se al concessionario iniziale succede via universale o parziale a seguito di ristrutturazioni societarie, comprese rilevazioni, fusioni, acquisizioni o insolvenza, un altro operatore economico che soddisfi i criteri di selezione qualitativa stabiliti inizialmente, purché ciò non implichi altre modifiche sostanziali al contratto e non sia finalizzato ad eludere l'applicazione della presente direttiva. Dunque, in forza di questa disposizione europea, le operazioni di aggregazione non determinano nuovi affidamenti o concessioni, ma consentono la prosecuzione in un nuovo contesto societario di rapporti amministrativi preesistenti. Dunque, quindi si propone di deliberare, di approvare i progetti di integrazione tra le società Veritas, ASI ed Arisea nelle diverse fasi di seguito descritte, anche temporalmente disgiunte pur nella unitarietà dell'operazione. A. Acquisto delle quote azionarie residue di Arisea SPA pari al 25,16% del capitale sociale da parte di Veritas SPA, complessivamente corrispondenti al numero 20.880 azioni, al valore di stima di euro 67,50. Tale cessione potrà avvenire anche mediante permuta di 16.569 azioni proprie di Veritas SPA, ex articolo 2357 del codice civile, al valore di stima di euro 85 per ciascuna azione, per il restante 0,01% mediante il corrispettivo in denaro per complessivi euro 185. B. Acquisto di una quota azionaria dell'8,69% di ASI SPA da parte di Veritas SPA, previa modifica dello statuto di ASI medesima, secondo lo schema allegato su C alla presente delibera. C. Aumento del capitale sociale di Veritas SPA riservato al socio comune di Venezia per un valore complessivo di 30,98 milioni di euro mediante conferimento di alcuni beni in natura. D. Ulteriore aumento del capitale sociale di Veritas SPA riservato ai soci di ASI mediante scambio della totalità delle azioni ASI residue per un valore di circa 27,1 milioni di euro e fusione per incorporazione della società Arisea ed ASI in Veritas, di cui ai progetti di integrazione legati e alle perizie contenute dell'allegato sostanzialmente richiamato o se non materialmente allegato. Di dare mandato al rappresentante di questo comune nella relativa assemblea dei soci di Veritas SPA affinché nel caso in cui alla fase di operazione descritta nel C concernente l'aumento del capitale sociale di Veritas riservato al socio comune di Venezia per un valore complessivo di 30,98 milioni di euro mediante sottoscrizione del predetto aumento di capitale sociale con conferimento di alcuni beni in natura, esprima voto favorevole nella relativa deliberazione dell'assemblea dei soci da assumersi, previa acquisizione da parte della società in momento antecedente alla sottoscrizione del provvedimento del Comune di Venezia, vi garantisce
garantisca a Veritas SPA gli eventuali oneri di bonifica sull'area oggetto di conferimento non incideranno sul valore accreditato come indicato nella delibera di detto comune numero 70 del 2016, a recepirsi anche negli atti notariali di conferimento, ovvero, nel diverso caso di non acquisizione di detto provvedimento, esprima voto favorevole previo provvedimento amministrativo del Comune di Venezia che prevede la sottoscrizione dell'aumento di capitale sociale predetto anche mediante conferimento di ulteriori e o diversi beni immobili o diversamente mediante versamento in denaro. Di approvare, per quanto di competenza e di interesse, le connesse operazioni societarie straordinarie che includono le menzionate cessioni di azioni e gli aumenti di capitale sociale di Veritas SPA riservati rispettivamente al Comune di Venezia e agli enti locali azionisti di ASI e i citati progetti di fusione, di rinunciare sin d'ora all'esercizio del diritto di prelazione spettante al Comune e previsto dagli statuti di ASI, di Alisea e di Veritas, e comunque al diritto di opzione sulle emittente azioni in relazione al deliberato aumento di capitale sociale eventualmente spettante all'ente locale, qualità di socio Veritas, secondo quanto previsto dallo Statuto e dalle disposizioni normative in materia in coerenza con quanto previsto nei citati progetti. Di dare atto del Consiglio di amministrazione di Veritas, ai sensi dell'articolo 2343 del Codice Civile terzo comma, provvederà nei termini di 180 giorni previsto dal medesimo articolo controllare le valutazioni contenute nelle relazioni giurate dagli esperti aventi ad oggetto i beni in natura da conferirsi nel capitale sociale di Veritas SPA e sussistendone fondati motivi provvederà all'eventuale revisione delle stime sottoponendo altresì le opportune deliberazioni all'assemblea degli azionisti, fermo restando quanto previsto comunque per il resto dall'articolo 2343 del Codice Civile. Di approvare lo schema di patti parasociali tra enti locali e azionisti, allegato sul T, al presente provvedimento e conseguentemente approvare sin d'ora le modifiche allo statuto di Veritas SPA che saranno necessarie al fine di rendere esecutive le clausole contenute nei suddetti patti, di cui è lo schema allegato sul E, nonché le modifiche statutarie connesse ai procedimenti di fusione citati, di quelle eventualmente necessarie per gli adeguamenti alle normative sopravvenute ed altresì le modifiche allo statuto di ASI SPA di cui è lo schema allegato sul C, di impegnare gli organi e uffici di questa amministrazione comunale a porre in essere tutto quanto necessario all'esecuzione della presente operazione, dando mandato al sindaco con facoltà di delega affinché approvi tutte le disposizioni societarie e tutti gli atti necessari anche negli organi di regolazione a livello di ambito o bacino territoriale ottimale al fine di dare esecuzione ai progetti di integrazione e alle operazioni societarie straordinarie, così come sopra descritti, garantendo la prosecuzione delle gestioni del servizio idrico integrato e del servizio di gestione integrata dei rifiuti urbani a mezzo Veritas SPA, con facoltà di apportare le eventuali modifiche che si rendessero necessarie anche in relazione ai valori di perizia e stima definitivi e dei progetti di integrazione. Grazie. Ci sono interventi? Capogruppo Favaro, prego. Sì, grazie Presidente. Allora, innanzitutto abbiamo necessità di porre una domanda perché c'è un passaggio del dispositivo della delibera, precisamente il punto in cui terzo punto in cui si dice di dare mandato al rappresentante di questo comune nella relativa assemblea dei soci Veritas, eccetera. Non è chiara, almeno a noi, nella sua esposizione, il senso di questo capoverso. Se è possibile, chiedo all'assessore vice sindaco, se è possibile in parole povere riassumere il senso di questo passaggio. Grazie. Alla fine il dispositivo della delibera, il terzo punto, quello relativo al conferimento di capitale da parte del Comune di Venezia, è la pagina 11, 4. Quindi di dare mandato al rappresentante di questo comune per provvedere nella relativa assemblea dei
dei soci di Veritas affinché nel caso in cui la fase dell'operazione descritta, tenendo l'aumento del capitale sociale di Veritas, riservata al socio praticamente per il Comune di Venezia, per mantenere la maggioranza assoluta nell'azionariato della società di disfrutta, visto che si viene ad accorpare Lisea ed ASI, ha bisogno di conferire ulteriore capitale. Questo capitale è stato individuato in alcuni terreni per un valore complessivo, da stima, di 30,98 milioni. Questo consente al Comune di Venezia di mantenere la maggioranza